Ok, vai pure, fai quello che devi fare. Aspetta che faccio un'inquadratura dall'alto. Vai pure, gira. E te vedi se sei centrato. Sì. Ok. Grazie. Con la velocità deve la guardia, se io non fermo io. Aspetta, scusami, sono d'intralcio, ma così dopo ti lascio. Vai pure. Beh, l'incremento cosa muovi? Muovi solo quello mentre rettifichi. In questo caso. Se è una Z invece ti muovi sull'asse. Faccio vedere allora un po' l'incremento che dai. Vai pure. Aspetta, faccio vedere come si smonta. Ok, grazie. Hai già fatto? No, aspetta solo tutto ancora. È un altro grado. Lo metti un po' più largo. Il sole è sempre uguale. Lo stato è a diametro maggiore, allora lavoro meglio. Ah, non va bloccato il disco, è già bloccato così? Ok.
hai dato una tiratina? La Ah, gli fai i dentini. Faccio vedere quando lo smonti anche. Adesso è caldo, vero? Un pochino. Ok, grazie.